Che bella farfalla ti stringo col pol, polpastrello ti stringo col pol. La polverina azzurra turchina sembra la fata ma un po' malata. Si dibatte sul fiore adesso per un giorno, è un grande giorno, un grande amplesso di bellezza e domani zanirà la farfalla. Ti ribatte in zofata turchina, forse domani è ancora mattina. La polverina sulle alucce, povera cara, ti senti forse abbandonata su un fiore di lilla. Perché poverina l'hai toccata, non potevi fare a meno di usare le manacce su quel povero animale. Oh my god.